Topo, siamo in dicembre ormai quasi, non è ora di andare in letargo, che dici tu, eh? Che dici? No, eh? Mai più. Non intenderai mica farmi tutto l'inverno da sonnambolo anche quest'anno, eh? Eh, Topo? Oh madonna santa, ma che cos'hai? Sei indemoniato? Sei inscogliato l'atto? Guarda, ma guarda che roba! Allora, miscia, piccolino, vai a dormire, che è la tua ora. Allora, miscia, piccolino, vai a dormire. Un'ampeciele vera, al vantempo, sono piena, a miei sensi, io credo bene, tu m'affetto, mio tesone, a ma braccia e sui pensieri, sembrati in una stella, in una terra, Siamo in dicembre ormai quasi, io credo bene, tu m'affetto, è la tua ora. Di dove, prima, anche qui ti è la tua ora. Ci fermiamo un c'è la tua ora. a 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